cambio di musica Cinzia, tutto spiano, questo sei il solito, io dico proiettore, karaoke. Ma cosa vuoi da me, senza che caffè, io come mi sveglio la mattina penso a Cinzia, facciamo la pupù, non ho parole, non riesco a definire, no, ho smesso di essere un insegnante, mi sono finite le parole. Come si fa? Ciao, mi fa paura. Questo è un camper. Quanto cazzo stiamo? Cinzia, Cosa Cinzia, io consumiamo? avrò cura di te, Siamo in discoteca. ma no come quella di Franco Battiato, la cura a chiacchiere, no, io pagherò i migliori dottori per pagare le malattie che ti colpiranno, perché ragazzi non dobbiamo Paura. le Ciao malattie ragazzi, arrivano, ciao. ma saremo